Sabato alle ore 17.00 abbiamo anticipato ci sarà la gran finale della leggendaria Sonno Cup Eh mi ha sentito dove sono Andate a casa va Pikachu scelgo te Pokémon Pikachu E lo chiama Mamma mia raga è Twitch Vara che roba senza colpire il mio compagno di squadra il colpo millimetrico Abbiamo catturato il Pokémon raro raga Come on guys come on No Eh, questo ha messo il C4 lì, raga Che cavolo faccio Ma nell'angolo, ma va Ci prova col wallbang Non li riesce E allora Piaggio Liberty ingrana la marcia Va per scippare la vecchia e la porta a casa Qua com'è la situa? Ah, no, tutto chiuso Ah, c'è solo il Mira Ciao Mira Ah, c'è solo il Mira Ah, si scappò da Mira Hai perso il disinnescatore Raga Devo fare tutto io? Ho capito Flash Cioè, tutto io devo fare full team così? Cioè, mi imbestialisco, raga Ed è finita per tutti qua, eh Easy così? Easy clap, raga E ce la portiamo a casa? Mamma mia Che top È qua, raga Il champion È qua, raga Cosa volete che vi dica? Ultimo nemico rimasto Operatore alleato rimasto You're right Con ilimition Yeah, è lì, è lì, è lì, è lì In the tunnel Now he's gone, he's left 15 secondi Yeah Mancano 10 secondi Vittoria alla dichiaria Nemici eliminati Ok, ce n'è uno qua Ma sto un nato Sto morendo È andato ancora Ancora Mi ha levato 30 di vita all'alleato Va bene Ma ancora Ma che se non fai da Più di trench Vi occhio Pikachu Peccato Solo al drone Ho distrutto Voglio andare fra botte Valeno Un po' ovunque Ah, da sopra Rivasce La bianca Dove anche se Tanto c'è il veleno Ma cosa fa Mellusi? Ma Mellusi ci vediamo Ma che lo sta sparando Cioè, la sopra le botte Sono Una Meisters C'è lo smu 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 Io fare baglioni C'è lo bello Meisters B Ok, basso qua Tuping Hanno trovato una bomba Proteggetela Uno è vertical Guarda qualsiasi era Ma? C'è ancora qualcuno fuori Un operatore Alleato rimasto Ma mi ho volto in gatto Senza pista Dai per un Lave run Quanto c'è l'ha detto? Un attaccato è rimasto in vita Oh, dast Quare tranche Siamo a 15 secondi Easy Qua rinforzato Fatto Il prossimo veleno Lo metto qua da tunnel No Sorry man Va Sorry, sorry Vabbè Ce l'ho io Ce l'ho io Ce l'ho io qua Nice One more Fatto Nice Nice Mamma mia Che roba Sì ma anche se te non mi davi il coso Non l'ho fatto apposta Mannaggia Dai L'ho scoppiato Sì ma io volevo Spaccare la finestra Che ci sono in tunnel Per fargli perdere tempo ai tizi E ho fatto doppio wallbang Cavolo Chau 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 Grazie a tutti.